5.000 erano quelli seduti, quelli che hanno bruciato i biglietti disponibili nel giro di pochi giorni. Poi, assiepati sulle transenne, infilate in qualche gangolo con vista su Piazza Maggiore, c'erano tutti gli altri. Bologna in adorazione di Roberto Benigni, che ricambia di tutto cuore. La piazza della notte del solstizio d'estate apre le braccia al 33° canto dell'Inferno dantesco e ascolta incantato il dramma dell'odio più profondo, quello delle rime del conte Ugolino, conficcato nel lago ghiacciato dal batter di ali di Lucifero. Ma il preambolo è tutto dedicato ai protagonisti dell'oggi, un po' come il sommo poeta aveva sistemato nell'aldilà i suoi contemporanei, e così da Berlusconi a Brunetta, passando per le opere incompiute bolognesi, il Civis su tutte, Benigni si scatena sul palco posto proprio di fronte a Palazzo d'Accursio, e a partire da lì il via alle danze al suono di ironia, stoccate e poesie d'Enjambement. Proprio qui davanti alla casa di Merola avete fatto male lo spettacolo. Magari sta dormendo Virgilio. La casa è bella, attento che a Bologna sfrattano facilmente. No, io sono venuto appunto per sposarmi, mi sono fatto portare i fiori per seguire la cosa che quelli sposati. No, l'ho letto, dice, no, è per l'UTC Casini. No, che c'entra, vuol dire Casini? Ora si è sposato tante volte, ha detto talmente tanti sì che sembra un referendum. È uno spettacolo straordinario vedere qua, altro che Pontida, guarda. E comunque ha dato un messaggio preciso, Bossi, eh? Ha detto se si andasse alle elezioni ora, vincerebbe la sinistra. Quindi il PD non si faccia illusioni, ha detto proprio chiaro e tondo, eh. Soci a Termaragli. Una cosa...